Tra l'altro c'è una pippa storica su sto gioco Eh, io... anche Bella ragazzi e bentornati sul canale di Granasse Siamo qui con un altro video su COD E oggi vi presento Dredd Il vostro caro Casper Il vostro caro Dredd Il vostro caro Casper Comunque Siamo sulla partita di dominio Allora io ve lo dico raga Io non ci ho fatto due partite E c'è una pippa storica su sto gioco No, in realtà non ci ho fatto due partite Perché, so, è un mese che ci gioco Perché l'ho già provato Però Ok, lagga, scialla No, non lagga Lo sai che se spingi start è di Sherping Si, lo so E' una figata Peccato che è una cazzata Cioè che non sarà mai il ping vero quello Proprio mai Il bocchetto che viene dalla Cina Oh, che cazzo La porta Viene dalla Cina Si, perché è ping ping Tu stai male di tuo, però Le feed di uno Oh, attenzione Morto già Ma io mi sbaglio sempre a prendere la classe Lo prende questa Io sto su B Ma morirò adesso No, dai, fermo Mi ha torto Mi ha torto tutta la classe fatta con Razor Madonna, ho preso B Sto troppo forte, calcola No, no, figlio della merda Ok, 1-3 Comunque sto Com'è fatto a far 1-3 iniziato a un minuto la partita Perché stavo fermo a cercare Razor E beh, che mi sono venuto addosso Lol Tipo Bukkake Mori, coglione Il problema di sto gioco è che un po' non scambi a bare Si, è vero Nel senso che Ammazzi uno e mori Ammazzi in alto e mori Mori, mori, mori Attenzione Ma c'è stato tipo la mob Voglio la mob Prima Ron abbiamo fatto un gameplay e ha fatto 80 bombe Che cazzo vuol dire 80 bombe? 80 kill A bombe Per la Ron è forte Ron è forte, che fortino Poi c'ho manco ricomperse Figlio di puttana 2-4-2 Sono già meglio dei miei risultati soliti, calcola Che di solito faccio Ma ci hanno preso B Me sarzo Me sarzo? Me sarzo male Siamo dei ritardati storici, però 3-5, ragazzi Incredibile 3-6 Sei il più forte del mondo, penso Ah, mori, visto? Nessuno muore così tanto No Dai, abbiamo se B Dai, tutti su B Madonna, tutti su B Io non l'ho presa Nonco io, calcola Calcola, vedrai un fail assurdo Madonna, come l'ho turnato male Questo Getrack, bro Male, male Poi stava parata Non fa manco troppo schifo Io volevo il Razorback Cazzo Mi si è portata tutta la classe Non so Oh, fuck Ma questo figlio della merda Che mi ruba le kill Sei tu Dunbia No Perché mi si è mostrato Il Merino Metallico da solo La Madonna Non l'ho preso neanche uno 4-8 Regà, prendetela bene Cioè No Merda Sette di testo fa Cioè, sono il più forte del mondo, calcola Però adesso ci inculano tutte le bandiere Aspetta che io mi devo un attimo impegnare Perché se no qua va a finire male Come so esplorare? Oh, affanculo Va a finire che prendi peggio insulti qua, eh Ma tu sei forte Sei davidario in 94 Dai, regà, non ho ammazzato uno Meno male che esistono quelli che sono offline Sono hack Meno male che esistono quelli che sono offline Sì, è marato, calcola Ah, con la pistolina di merda Con la odio Te che c'hai come cosa, sdrogo? C'ho la R Ah, è il Tempest Che cazzo è? È tipo un fucile che se tu spari e ci sta uno vicino Prende la kill anche quello T'amarra Te invece che c'hai, hai la freccia? C'ho l'arco, sì, perché mi fomento Io non capisco come fanno a prendermi sempre da dietro Cioè, veramente mi sto sentendo tipo, non lo so Una puttana No, no, no Mi prendono continuamente da dietro Sei dietro Mori, figa Poi ping 49, non è vero Io ho che fa una serie che si chiama Oh, che cazzo è sto coso Ah, proprio così? Cioè, si chiama Oh, che cazzo è sto coso? Sì, sarà la miglior serie della storia Vabbè, quello si fa i good feed Sembravi convincente come l'hai detto Infatti si chiama la sua serie Arco, arco mio Arco, eh Cosa? Cosa? Prego 612, bene Ma la gente Ma che cazzo è guardato Dai, dai, non vedo un cazzo Oggi non so come ho fatto a fare la doppia Ma ho fatto Ma doppio headshot No, che cazzo stavo guardando fuori dalla finestra Mi sono accorto all'ultimo che ci stavano sti due Dai, devi dargli le infid, signori Sì, sì Ma che ti insegno nell'acqua Yeah I son fire Ecco, morto Siamo morto Sì, ma dobbiamo via B Dobbiamo prendere B Dobbiamo prendere B Se no è tutto inutile Ci provo Mi ci butto Mi ci butto Grande Ho fatto un'entrata Ho fatto un'entrata tipo troppo Hollywood T'ho visto, calcola Sì, ma c'hanno già ancora tua Eh sì Andiamo la piano Uh, questo? Che cazzo fa? Ho preso lo hub Mi sento forte Sta tutto qua dietro la cascata Mori Merda No, vabbè non muore, calcola È mortale Io vado dopo obiettivi ormai È per questo che faccio È perché in realtà è cod obiettivi Oh, porca puttana Questo se la ricorda, penso, tutta la vita Questa cosa che ho fatto Ah, tipo, su questo cod è inutile L'accoltellamento Perché devi dargli due punti per ammazzarlo Ah, sì Non me ne ho racconto Infatti è meglio che gli spari Non sbari, non sbari Non sbari Infatti non sbari hai preso La cifra Merda, ti chiedo Eh, che cazzo No, affino, lo ha, porca Ho preso? Mi sento che avevo il joystick, dai Dov'è la gente? No, no, dai, finito il round Oh, 198, eh C'è equilibratissimo Per cui c'è un'embrata di Roma a Bajermona E che è pure Prima della squadra che è avvento io Per parte del mondo Quindi di puttana della merda 10-15, da c'è stato Comunque, Daryl, non ve l'ha detto Però a settembre arriverà una serie Di praticamente lui Che Strip code si chiama Ogni morte si leva un vestito Certo, sarà un bel vedere Sto andando in palestra per questo Cioè, proprio Vai subito Ecco Ma io vado in palestra Ma non è che poi mi faccio niente Ma te vai in palestra Perché ci devi accompagnare qualche amico tuo Esatto E poi torno indietro Qualcuno mi sa che qua moro male Ma proprio malissimo Eccolo Ha messo il Guardian Questa merdaccia Che odio il Guardian Short Tempest Certo Sta bandiera BA Più brutta della storia dei COD Penso Proprio schifo Cristo Ah ma io posso camperare Tanto il gameplay non c'è il mio Bravo Oh ecco Tra l'altro io sto giocando senza audio Tra l'altro 10-17 Ma pure io senza audio Do comprare cuffie Penso sia quello il problema E beh Sapevano dove stanno i temici Io mi diverto troppo a parlare sott'acqua No io tipo ho messo 10 scuse da qui all'inizio Penso sia il problema dell'audio Penso sia il problema Il calcolo ho fatto uno dei fail più belli della storia Tipo Ho lanciato sott'acqua Ho lanciato una granata Solo che non ha superato l'acqua E mi è cascata in testa e sono morto Cioè penso che sia veramente la cosa più bella mai successa Allora tu mori innanzitutto No quanti cazzo so Regà a quanto tempo sto facendo sfaceli Ecco Ma perché parlo? Perché? Ma questo ho sdraiato ma ancora l'avevi visto Ma tutta a puttane Basta Ma come cazzo fa da che c'è sta mira terrificante da Abbiamo perso tutte bandiere No vabbè tutta a puttana Cioè il secondo round è proprio inutile C'è una cifra useless Ma che palle l'Hellstorm Dai ma questo fa solo Ma ha preso dentro l'acqua Ma ci ha fatti tutti Ci ha fatto un'altra volta Ma come cazzo ha fatto? No questo come l'ha visto Doppia Credibile No San per the B San per the B No B no B no B no B no Porca puttana però Moglie basta Che cazzo sono? Grande è morto Vai abbiamo siamo Fiamo se Roma Fiamo se Roma Ma che siamo Eh siamo presi tutte e tre No ho perso un bigar Aspetta che vado con il Tempest Esci merda esci Calcola se piano B forse ce la fanno Dai please please Morto Tanto mi madre che passa dietro Che non capisce che c'è anche la facecam Scialla triple cap Noci Noci Mamma Cioè che devi fare? Eh un attimo Puoi pure farlo dopo Devi prendere tu panni Quando? Porca puttana Ma ma ha distrutto calcolo No calcolo abbiamo perso per tipo un punto No abbiamo perso pure B Ma che cazzo Uno si sforza pure per fa 1729 Il gameplay più brutto della storia Uno si sforza per fare bagliere Olè Sto gioco scambia bare de merda E niente ragazzi Se vi è piaciuto lasciate un like Condividete il video In descrizione sono i nostri social Tutto quanto Instagram E A caso Matteo SPQR E niente ragazzi Se vi è piaciuto questo video Bella Ciao Se vi è piaciuto questo video Bella Eh Da noi è tutto Grandi Numero 1 Senti Fallate l'altro vai Se vi è piaciuto questo video Arriviamo a Quanti like? 7000? 6? Anche 10 Anche 10 Eh madonna 10.000 like Cosa ci sta 1729 Si merita un 10.000 like Senti alla prossima Passate solamente dal mio canale Bella Belli